Mia cara amica, sono troppo stanco e troppo ammalato per cercare di comprendere. Prendo il partito dei più deboli, il mio solito partito. Parto, regalo a chi ne ha bisogno quel poco di poesia che può essere sorta in te dal nostro amore. Non posso dirti altro dopo questo. Io ti amo tanto e rimpiango la poesia solo perché essa saprebbe paciare il tuo corpo di psiche e il tuo viso roseo e nero con la bocca sfiorita di faunessa. Perdonami se non voglio essere più poeta neppure per te. Sai che neppure le acque e neppure il silenzio sanno più dirmi nulla. E senti la mia infinita desolazione. Ti porto come il mio ricordo di gloria e di gioia. Ricorda quando soffrirai colui che ti ama infinitamente e porta per sé solo il tuo colore, l'ultimo bacio dal tuo dino che ti adora.